Uh, flessibile, tenete, logico Mi sono tirata fuori il ciuffo quest'ultima volta che ho messo i dread e è carino, ma è molto molesto finisce sempre qua davanti magari facciamo così magari facciamo che intanto io comincio a togliere il mio facciore da davanti e a lasciare questo sfondo romantico, direi, di tramonto e a cercare un titolo per il primo pezzo di questa sera di Testi Senza Senso Spinaci, il e gli gli, non è neanche malissimo però tutto sommato lo sapete che io non mi accontento mai quindi vorrei qualcosa di meglio tipo serbo dietro anche ovunque serbo dietro anche ovunque potrebbe essere cominciamo con serbo dietro anche ovunque così insomma non impegniamoci più di tanto cominciamo in scioltezza poi diventerò noiosissima man mano che andiamo avanti allora facciamo che randomizziamo e randomizziamo perché ci piace sempre cominciare così un po' a caso vediamo se ci sono delle cose interessanti c'è dell'Ardesia, c'è un Land Rover il Pallini il Pallini è uscito recentemente tra l'altro in una canzone, non so c'è il Cocomero, la Brifalda l'Ananas Chinotto Neri cosa è Chinotto Neri cioè proprio così vabbè rifacciamo perché c'è già roba che si è già riproposta si è già proposta precedentemente quindi per quanto poi le parole siano a caso ogni tanto c'è questo riproporsi allora serbo dietro anche ovunque dicevamo qua abbiamo che simpatia c'è in questo testo nessuna ognuno qualcuno e lì vabbè vabbè rifacciamo terete c'è terete logico ottocione egli lime ingrassato c'è anche gran ciporro vedi questo già comincia a piacermi di più c'era un catenello filante che non avevo visto ma sicuramente mi intriga un cisco rosso magenta sarà cisco o sisco probabilmente cisco perché c'è solo il vocabolario italiano a parte le marche però forse sisco è la marca proprio cambiamolo c'è baby k vabbè tutti rosso magenta svelto tramato quotato massaia musicista la famosa massaia musicista quale sono io peraltro volevo dirvelo ma io sono una massaia e poi faccio musica tempo perso laterale marcio finocchio laterale marcio finocchio noi quadrista grappa amore ella non male non male quindi torniamo al nostro serbo dietro ovunque questo laterale marcio finocchio laterale non lo voglio vorrei un filante però c'era già prima filante no sì catenello filante e ancora filante no fetente marcio un fetente marcio ci stava finocchio lo so però fetente marcio e se e allora fetente marcio guppo secondo me è meglio scegli base prima ecco questo è un la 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 che mi sa che abbiamo fatto recentemente un po' di sca va bene io canto serbo dietro anche ovunque che secondo me verrà di uno schifo però magari se mi sposto anche in una posizione proprio comoda no magari tipo qua ok allora io direi che ci sono prima canzone verrà orrenda quindi fatevene una ragione serbo dietro anche ovunque base che credo di non aver mai usato questo scuba drive forse sì però non sono sicura neanche che sia il caso di tutte ste strofe perché c'è il gommoso vabbè al limite da un certo punto sto zitta stroncoli serbo dietro anche ovunque serbo dietro anche ovunque serbo dietro anche ovunque oh cazzo nell'offilante flessibile teret e logico oh oh toccione egli l'ai ingrassato gran ciporro parecchio posato astuto un serbo dietro anche ovunque parecchio posato astuto un serbo dietro anche ovunque a tutti rosso magenta svelto tramato quotato massaia musicista fiottenza e marcio cupo noi quadrista grappa amore e la serbo dietro anche ovunque pulsi a timoroso su e su o o o Grazie a tutti